Attenzione, in questo chat roulette abbiamo preso spunto dal famoso gruppo dei fancazisti anonimi ponendo una challenge che prevede pegni per ogni scena di nudo presente. Vi preghiamo pertanto di non riprendere queste cose a casa perché oltre a fare schifo fanno cacare cose di colori strani. Nella speranza che vi piaccia il video riusciamo a strapparvi una risata vi preghiamo di iscrivervi ai rispettivi canali elencati nel video e a notare una cosa. Questa è la prima collaborazione tra Diego Laurenti conosciuto come Youtuber e Raffaele Maurizio conosciuto come Raffaello Paz con la partecipazione di Fabrizio Monti e Renato Bisogni. Vi ringraziamo per l'attenzione e vi auguriamo una buona visione. Spegno numero uno, mangiare la cannella, non so che cazzo sembra però è cannella, credetemi è cannella gli occhi sapevo il succo andiamo a vedere il suo e la folle bisogna fare i sales, prendete ilומר come la negozia e ci fosse quindi lasciatore, tuf e le daranno gli occhi, sapevo la macchina sai se ne spessa! Gloria? lo prendi dove fai le puzze spugnetta non si fuma bravo ma sti cerchietta non si picchia per il corno mamma mia che cazzo è c'è una cosa l'ha chiamata l'esercizio 10 minuti è stata a te argentina maratona messi davis quando vuoi bene a qualcuno che segno fai? no se l'hai vincita si mettono assisolante che segno fai quando vuoi bene a qualcuno? guarda non l'ha accortato l'arca guarda qua con la lamenta la cosa è più bello parale tu andi così ma perchè non ci vado a parlare da lui 15-15 ma non stai bianca stai luminascente oh oh palmiermi ma vabbè ma vabbè ma vabbè vabbè lasciateli se ma hai la maglietta di barisola e pulpetta l'indonazio ma perchè parlare di barisola ma che cazzo non è so ehm pur qua non ti ha sentito qua ho parlato un fernio oooooh ma non dice ma non dice qua a giacchetti chissà non sa che mi pare che la maschera che hai lasciato un baffo ma è il baffo ma è il baffo holà como no come stas holà in spagna ma famo che mi stanno i merdi conosciesti ahahahahahahahaha e che faccio, cavallo? ha fatto la faccio, ha fatto la faccio quando vado per la prima volta ha fatto la faccio, ha detto, non hai cosa cosa? è visto, ma... ah di che faccio, cavallo? ragazzi, ragazzi guarda il Napoli fanno meglio il Napoli no, dico nel senso di se... è meglio... ma tu sei youtuber eh si però io eh sono bisogno che il lavoro si fa ah è bravo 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 scusa una una cosa no ma le canne non deve fare a zuppe latte cina e mezzo una cosa ciao ciao amiche italiane romolo ciao ragazzi capucetto rosso musica ciao rodolfo valentino e fatica quando la cazzo e barbatina ma si calda faccia andare da do barbier no you are gay you are gay you are gay and fuck your man fuck your man no boviti però va a coppare youtube va a coppare su un pochino I promote you scusa mimo con la bimba al fianco te l'hai cattato ho vincito in inglese I wish Mary Corey the zocco on the moose I saw what is it going of a nike of her nike she's your buck and the moza ma na Amazon la schlamo mangia mulatena no mulatena u Sì, che è Gokú? Sì, è Gokú! Sì, è Gokú! Sì, è Gokú! Aspettano solo! Sì, è Gokú! E' Mexico! Il barbiero! Ma che devi fare la capilla con i bimbi? Che va a Stortris? Non è che questo! A te pure dalle cagate! Oh, Portogallo! Li portano a lì! Tenne i capelli di cerigio! L'ultimo piccolo solo in pace! Oh! Abbiamo trovato la scuola! Guarda lo ginocchio! C'è capito! C'è capito! C'è capito! A cara a voce una cosa! Un po' è capito! Un po' è capito! Un po' è capito! Scuola! Uttitela di... Mettitela di telefono! Sei bruttissimo! Roperto Saviano! Te una capa sotto a lì! Ti sei capito! I capelli sotto! Ma mamma, cosa sei nelle grufishe normale? Facciano! Ciao! Brasil... waziglia vieni a dire guarda che c'è il livello stai verso il livello, Franco ah, vai dentro la vicenda ho scelto un bel ostio un bel ostio un bel ostio una canzone per te sei pronto? so wake me up when it's all over when I'm wiser and I'm older all this time I was starting myself and I didn't know I was lost so wake me up when I'm not I'm not I'm not I'm not I'm not Fai che nel mondo lo sai Ma si dal mondo è fai Oh, bravo, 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 bravo Oh, bravo, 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 bravo Oh, bravo, c'è mai un brice di neri, ma basta colpo fu Guardi, ma sei fatto da l'altro Guardi, ci sono fatto da l'altro Ma sei, guardi, guardi, non stai aspettando a peso o no? Guardi, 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 guard Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti i nuovi video che faremo insieme col gruppo e altri amici nostri che in questo momento non sono poti stare... Grazie a tutti. Grazie a tutti.